Buongiorno fratelli e sorelle, buonasera, buongiorno. Oggi andremo a trattare insieme il tema della giustificazione mediante la fede. Questo è un tema molto principale, molto centrale nella Bibbia, molto importante. Questo è il tema principale, questa è la spina dorsale, dovrei dire la spina dorsale di tutto il Vangelo. E andremo a studiare una serie di studi per capire cos'è la giustizia mediante la fede, la giustificazione per fede. Prima di iniziare andiamo a chinare il capo o a metterci in ginocchio per poter pregare. Signore nostro Dio, ti ringraziamo per questo momento. Veniamo davanti a te, Padre, per chiedere il tuo spirito, per poter capire, scavare, trovare i tesori che si trovano in Cristo Gesù, il nostro Salvatore. Grazie per il tuo Spirito, nel nome del tuo Figlio Gesù. Amen. Amen. Quindi, la giustificazione mediante la fede. Cos'è? Ci sono i temi come giustificazione, giustizia, perfezione, che quando ne parliamo nelle nostre chiese la gente si arrabbia, la gente si agita. Tutto questo perché non abbiamo capito cos'è la giustizia di Dio, cos'è la giustificazione per fede, cos'è la perfezione. Per poter capire la perfezione dovremo anche capire cos'è la giustizia di Dio e cos'è la nostra giustizia. Per chi ha fatto gli studi, ha ascoltato lo studio sui due patti, potrà essere più avvantaggiato per poter capire questa lezione. Quindi mi raccomando, per quelli che non hanno ancora ascoltato lo studio sui due patti, di ascoltarlo, di andare a verificare anche nelle scritture se quello che dico è biblico. Quindi per poter capire bene i due patti, le due alleanze al monte, dobbiamo capire anche cos'è la giustizia di Dio, cos'è la giustificazione per fede. Allora iniziamo. C'è questa grande scrittrice, questa grande profetessa nel nome di Ellen G. White, che scrive nel suo libro Gospel Walker alla pagina 301. Lei dice: quello che so è che le nostre chiese stanno morendo per mancanza di insegnamento sulla giustizia mediante la fede in Cristo e le verità correlate. Gospel Walker, pagina 301, questo è in inglese perché qua ho tradotto in italiano. In italiano non c'è questo libro ancora, non l'ho ancora trovato. Quindi lei dice che le nostre chiese stanno morendo per mancanza di insegnamento sulla giustizia mediante la fede in Cristo Gesù. Stiamo commettendo gli stessi errori nel passato che i nostri pionieri hanno commesso, perché prima, dopo aver scoperto il sabato, i nostri pionieri si sono concentrati molto sul comandamento, sulle 10 parole. Allora, presentando i 4 comandamenti, dicendo dovete osservare i 4 comandamenti perché Dio ce l'ha rivelato. Questo è il tesoro, la dharma che è stata riscoperta, che è stata trovata. Sì, era una buona cosa, però il problema è che i nostri pionieri avevano messo da parte la giustizia mediante la fede, predicavano la legge senza avere lo spirito della legge, senza predicare lo spirito, senza predicare Cristo, e Cristo non era in mezzo a questo messaggio. Allora nel 1888 Dio nella sua misericordia ci manderà i fratelli Jones e Waggoner per poter aiutarci, per poter darci questa luce grandissima per quanto riguarda la giustizia mediante la fede. Allora, per poter trattare il tema della giustificazione per fede, che è la spina dorsale di tutta la Sacra Scrittura, useremo come testo introduttivo Romani 3, da 9 a 18. Romani 3, da 8
a 18, da 9 a 18, che dice quanto segue. Che dire dunque? Noi siamo forse superiori? No, affatto, perché abbiamo già dimostrato che tutti, giudei e greci, sono sottoposti al peccato, come è scritto, non c'è nessun giusto, neppure uno. Non c'è nessuno che capisca, non c'è nessuno che cerchi Dio. Tutti si sono sviati, tutti quanti si sono corrotti, non c'è nessuno che pratichi la bontà, no, neppure uno. La loro gola è un sepolcro aperto, con le loro lingue hanno tramato frode. Sotto le loro labbra c'è un veleno di serpenti. La loro bocca è piena di maledizione e di amarezza. I loro piedi sono veloci a spargere il sangue. Rovina e calamità sono sul loro cammino e non conoscono la via della pace. Non c'è timore di Dio davanti ai loro occhi. Allora, di solito ci sono i fratelli e sorelle che prendono questo testo per dire che non c'è nessun giusto, che non possiamo essere giusti. Da una parte sì, da una parte no. Allora, come dice il testo, nel versetto 10, non c'è nessun giusto, neppure uno. Leggendo questo testo si capisce senza dubbio che non c'è nessun giusto, neppure uno, nessuno sul pianeta. La domanda è questa: può qualcuno essere giusto? Può qualcuno essere perfetto? Oggi non parleremo della perfezione, però vanno insieme. Per poter capire la perfezione dovremo anche capire prima cos'è la giustizia mediante la fede. È per questo che questa è la spina dorsale di tutto il Vangelo. Allora, rifaccio la domanda: può qualcuno essere giusto? Aspettiamo un momento prima di rispondere alla domanda. Di solito, quando si dice di una persona che è giusta, qual è la nostra prima reazione? Immaginiamo che quella persona abbia un carattere giusto, che si comporta seguendo i principi morali, che quella persona si comporta bene, che è brava, come si dice di solito, è una brava persona. La nostra seconda reazione è questa, di sapere cosa fa di concreto per essere dichiarata giusta quella persona. Quindi, di solito quando si parla di giustizia, di una persona giusta, pensiamo direttamente alle opere. Se quella persona è brava, allora cosa fa? Cosa dimostra? Cosa è come la prova, cosa dimostra che quella persona è giusta, fra virgolette, secondo il nostro modo di capire la giustizia. Allora, abbiamo letto in Romani 3, da 9 a 18, che non c'è neppure un solo giusto. Allora, vi invito, fratelli e sorelle, a leggere con me altri testi. Leggiamo adesso queste dichiarazioni di Paolo, dell'Apostolo Paolo, e avendo sempre quello che abbiamo detto prima, che non c'è nessun giusto, come è detto in Romani 3,10, neppure uno. Allora, leggiamo questi testi che ci aiuteranno anche a capire meglio la profondità di quello che Paolo ci vuole dire. In Filippesi 3, da 8 a 9, andiamo insieme. In Filippesi 3, da 8 a 9, che dice quanto segue. Anzi, a dire il vero, ritengo che ogni cosa sia un danno di fronte all'eccellenza della conoscenza di Cristo Gesù, mio Signore, per il quale ho rinunciato a tutto. Io considero queste cose come tanta spazzatura al fine di guadagnare Cristo e di essere trovato in Lui, non con una giustizia mia derivante dalla legge, ma con quella che si ha mediante la fede in Cristo, la giustizia che viene da Dio basata sulla fede.
Allora vediamo bene qua Paolo dice in Filippesi 3, versetto da versetti 8 a 9 e più precisamente il versetto 9 dice: e di essere trovato in lui non con la giustizia mia derivante dalla fede, derivante dalla legge, ma con quella che si ha mediante la fede in Cristo, cioè la giustizia che viene da Dio basata sulla fede. Da questo versetto capiamo che ci sono due giustizie. C'è una giustizia che viene dalla legge e un'altra giustizia mediante la fede in Cristo che viene dalla fede in Cristo. Quindi ci sono due giustizie qua in questo versetto. Paolo ci parla di due giustizie, una che deriva dalla legge e l'altra che deriva dalla fede in Cristo Gesù. Ok, andiamo in secondo versetto, in Romani 4 versetto 13, Romani 4 versetto 13, che dice quanto segue: infatti la promessa di essere erede del mondo non fu fatta ad Abramo o alla sua discendenza in base alla legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede. Capiamo bene, come dice Paolo, la promessa di essere erede del mondo non fu fatta a Abramo in base alla legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede. Si poteva anche dire in questo modo, per fare più semplice: infatti la promessa di essere erede del mondo non fu fatta ad Abramo o alla sua discendenza in base alla giustizia che viene dalla legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede. Vediamo in questo secondo testo che Paolo ci parla di una giustizia che viene dalla legge e di un'altra giustizia che viene dalla fede, e ci dice che la promessa di essere re nel mondo ad Abramo fu fatta a Abramo, il nostro padre nella fede, non in base alla giustizia che viene dalla legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede. Quindi vediamo che Paolo qua parla ancora di due tipi di giustizia. E andiamo anche in questo testo in Galati 3:11. Andiamo un po' in Galati 3:11, che dice quanto segue: e che nessuno mediante la legge sia giustificato davanti a Dio è evidente, perché il giusto vivrà per fede. Ancora, rileggiamo Galati 3:11. Galati 3:11. E che nessuno mediante la legge sia giustificato davanti a Dio è evidente. Rileggiamo ancora: e che nessuno mediante la legge sia giustificato, cioè sia dichiarato giusto davanti a Dio, è evidente, perché il giusto vivrà per fede. Allora dobbiamo parafrasare questo e dire in modo più semplice cosa vuole dire Paolo. Paolo poteva dire questo in altre parole: e che nessuno mediante la legge sia giustificato o dichiarato giusto davanti a Dio. Mediante la legge è evidente, perché il giusto vivrà per fede, ovvero colui che vivrà per fede verrà dichiarato giusto. Quindi vediamo che Paolo ancora un terzo testimone, perché per poter stabilire un fatto c'è bisogno di almeno 2 o 3 testimoni. Abbiamo il terzo testimone qua. Paolo ci dice che nessuno verrà giustificato mediante la legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede, perché il giusto vivrà per fede. Quindi il giusto sarà dichiarato giusto mediante la fede, sulla base della fede in chi? In Gesù Cristo. Questo, notiamo che in questi versetti Dio ci fa capire tramite il suo servo Paolo che ci sono 2 tipi di giustizia: la giustizia che si ottiene per legge e quella che si ottiene per fede. Quindi giustizia normalmente
il termine giustizia è un termine legale. Quando si parla di giustizia si intende una legge che la sostiene. Questi due tipi di giustizia, la giustizia che viene dalla legge e quella che viene dalla fede, producono due tipi di leggi che a loro volta producono due tipi di opere. Perché abbiamo visto, di solito quando diciamo a qualcuno, diciamo di qualcuno che è giusto, ci viene naturale chiederci la prima reazione, come abbiamo detto prima, immaginiamo che quella persona abbia un carattere giusto, che è brava quella persona, che si comporta in modo adeguato secondo i principi morali. E la seconda reazione è di sapere cosa fa di concreto, perché di solito sono le opere che dimostrano che una persona è giusta, che si comporta bene. Cerchiamo dove sono le opere. Allora, come abbiamo visto che ci sono due tipi di giustizia, allora ci sono anche due tipi di opere che producono. E leggiamo il Romani 3, versetto 27, leggiamo un po' Romani 3, versetto 27. Romani 3, versetto 27. Romani 3, versetto 27. Romani 3, versetto 27 dice quanto segue. Dove dunque il vanto? Esso è escluso. Per quale legge? Delle opere? No, ma per la legge della fede. Rileggiamo ancora. Versetto 26-27 anche per capire meglio. Al tempo della sua divinità e per dimostrare la sua giustizia nel tempo presente affinché egli sia giusto e dichiarato e giusto e giustifichi colui che ha la fede in Gesù, che normalmente è fede di Gesù nel linguaggio originale, nella King James Version è di Gesù. Allora, versetto 27, dove dunque il vanto? Esso è escluso. Esso è escluso. Per quale legge? Delle opere? No. Significa che Paolo ci dice che c'è una legge delle opere, ma per la legge della fede. Quindi due tipi di leggi, due tipi di giustizia, due tipi di opere. Dipende da quale giustizia siamo animati. Quella giustizia ti porta, di quel tipo di sentimento siamo animati, quel tipo di sentimento ti porta per forza a un tipo di legge, o la legge secondo le leggi, o due tipi di giustizie. Quindi, ripeto, dipende da quale sentimento siamo animati, perché questi due sentimenti ci porteranno per forza su due strade diametralmente opposte, o sulla strada in cui troverò la giustizia e vivrò in base alla giustizia mediante la fede, oppure sulla strada in cui vivrò in base alla giustizia mediante la legge. E queste due giustizie, che abbiamo visto in Romani 3, 27, producono due tipi di opere. In sintesi, la giustizia che viene dalla legge produce le opere della legge. La giustizia che viene dalla fede produce le opere della fede. Allora, fratelli e sorelle, non so se ci siamo capiti bene. Quindi ci sono due tipi di giustizie. Paolo ci parla, come abbiamo visto, per fare un recapitolo. In Filippesi 3, da 8 a 9, lui ci parla di due tipi di giustizia. In Filippesi 3, 8, 9, Romani 4, 13, Galati 3, 11, Romani 3, 27, due tipi di leggi, due tipi di giustizia, quindi due tipi di leggi che ci portano a due tipi di giustizia e due tipi di giustizia che ci portano a due tipi di opere. Nell'ultima lezione
la creazione e la giustificazione per fede, avevamo visto che Dio crea Adamo ed Eva dopo aver creato tutto perché loro possano credere e vivere per fede. Quindi Adamo ed Eva sono creati dopo la creazione. La domanda è questa: perché Dio non crea Adamo ed Eva e chiedono a loro di vedere come crea? La risposta si trova in Ebrei 11, versetto 3. Che è scritto: per fede comprendiamo che i mondi sono stati formati dalla parola di Dio, così le cose che si vedono non sono state estratte da cose apparenti. Quindi è per fede che crediamo che Dio ha creato il mondo. Allora, come abbiamo detto, fratelli e sorelle, la giustizia mediante la fede è la spina dorsale di tutto il Vangelo. E Dio più volte, Gesù, anche lui più volte, quando Gesù guariva persone, diceva sempre: la tua fede ti ha salvato. Perché diceva sempre questo? Puntava sempre sulla fede. E vediamo anche in Ebrei 11, versetto 6, che senza la fede è impossibile piacere a Dio. Quindi la fede è un punto molto importante nelle scritture. E quando leggiamo Matteo 6, versetto 33, è scritto: cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia, e tutte le cose vi saranno date in più. Quindi due cose molto importanti nelle scritture: cercare il regno di Dio e la sua giustizia, e avere la fede senza cui è impossibile piacere a Dio. Questa è una parola forte. Quindi senza fede è impossibile piacere a Dio. E quando ci ricordiamo, come abbiamo detto prima, in Matteo 6, 33, cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia. Fratelli e sorelle, se mettiamo queste due parole insieme, la giustizia di Dio e la fede, che sono cose molto importanti, cosa ci diamo? Cosa abbiamo? Cosa otteniamo? Vediamo che le cose più importanti sono la fede e la giustizia di Dio. Quindi, mettendo i termini insieme, la giustificazione per fede, la giustizia di Dio mediante la fede. Quindi è per quello che diciamo che questo è il tema centrale di tutta la scrittura. E cos'è la giustizia di Dio? Ci potremmo fare porre come domanda: cos'è la giustizia di Dio? In 1 Corinzi 1,30 abbiamo una risposta in cui è scritto in 1 Corinzi 1,30 è scritto quanto segue: ed è grazie a Lui che voi siete in Cristo Gesù, che da Dio è stato fatto per noi sapienza, giustizia, santificazione e redenzione, affinché, come è scritto, chi si vanti nel Signore. Rileggo 1 Corinzi 1,30: ed è grazie a Lui che voi siete in Cristo Gesù, che da Dio è stato fatto per noi sapienza, giustizia, santificazione e redenzione. Quindi cos'è la giustizia di Dio? È Gesù Cristo, che da Dio è stato fatto per noi sapienza, giustizia, santificazione e redenzione. Quindi la nostra giustizia, la giustizia di Dio, chi è la giustizia di Dio? È Gesù Cristo. Gesù Cristo è la nostra giustizia. Allora, se Gesù Cristo è la nostra giustizia, andiamo a vedere altri testi per poter mettere bene insieme e capire cos'è la giustizia di Dio. Perché lui dice in Matteo 6, 33, cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia. Allora, oggi tratteremo solo della giustizia di Dio. Poi grazie a Dio, in altri studi tratteremo anche il regno di Dio. Cos'è il regno di Dio? Per oggi parleremo più della giustizia di Dio. In un altro testo, in Isaia 5, 7, è scritto quanto segue:
Isaia 51:7. Ascoltatemi, voi che conoscete la giustizia, popolo che hai nel cuore la mia legge. È scritto: ascoltatemi voi che conoscete che conoscete la giustizia, popolo che hai nel cuore la mia legge. Quindi la giustizia di Dio è la legge di Dio. Nel Salmo 40 versetto 8 è scritto, nel Salmo 40 versetto 8: Dio mio, desidero fare la tua volontà, la tua legge è dentro il mio cuore. Quindi la giustizia di Dio cos'è? È Gesù Cristo. La giustizia di Dio è la legge di Dio. La giustizia di Dio è la volontà di Dio. Questo è quello che Dio vuole che cerchiamo, la volontà di Dio. Cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia. È la giustizia di Dio che dobbiamo trovare. E senza la fede, in Ebrei 11 versetto 6, è impossibile piacere a Dio. Quindi le cose più importanti di tutta la scrittura sono cercare la giustizia di Dio e la fede di Gesù. E per quello che le caratteristiche del rimanente in Apocalisse 14 è proprio questo: sono quelli che custodiscono i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Quindi questi rappresentano, hanno le caratteristiche del 144.000 del rimanente, di quello che hanno avuto la vittoria che hanno avuto la vittoria grazie al sangue dell'agnello, perché hanno lavato i loro vestiti nel sangue dell'agnello. Sono quelli che escono dalla grande tribolazione, come detto in Apocalisse 7. Quindi noi dobbiamo cercare la giustizia di Dio e dobbiamo cercare la giustizia di Dio più di ogni altra cosa. Cercare la fede di Gesù più di ogni altra cosa, senza cui non possiamo piacere a Dio. Impossibile. È importantissimo, fratelli e sorelle. Quindi abbiamo visto, come abbiamo detto, in 1 Corinzi 1:30, e mettendo anche insieme con Isaia 51:7, Salmo 40 versetto 8, abbiamo visto che la giustizia di Dio è Gesù Cristo, la giustizia di Dio è la legge di Dio, la giustizia di Dio è la volontà di Dio. Quindi Dio ci chiede di cercare queste più di ogni altra cosa. E vediamo che da questi versetti possiamo porci anche una domanda. Gesù Cristo è la giustizia di Dio, la legge di Dio è la sua giustizia, la sua volontà è la sua legge, la sua volontà è il suo volere. Allora, come mettere tutto insieme? È molto, quando andiamo nel santuario, per quelli che hanno fatto il santuario studiato, sappiamo che quando andiamo nel luogo santissimo c'è l'arca dell'alleanza, e ci ricordiamo che quando Gesù dice in Matteo 5:17: non pensate che io sia venuto per abolire la legge o i profeti, io sono non venuto per abolirla, ma per portare a compimento. Quindi vediamo che Gesù Cristo non è venuto per abolire, ma per portare a compimento. Gesù è la rappresentazione, è, come dire, Gesù è l'impronta, Gesù è la personificazione del carattere di Dio, è la personificazione della legge di Dio, la personificazione della legge di Dio viva. Gesù Cristo rappresenta la legge di Dio personificata. Quindi noi, Gesù dice, dobbiamo cercare la giustizia di Dio più di ogni altra cosa e avere la fede senza cui non possiamo piacere a Dio. Quindi Gesù, Dio ci sta chiedendo tramite il suo figlio, quando lui dice Matteo 6:33, cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia, di cercare a vivere come Gesù ha vissuto. Perché ricordiamoci, Gesù dice in Luca 22 che la tua volontà sia fatta, ma non la mia. E questo cos'è? Questa è la sottomissione totale a Dio.
è quello che Dio vuole da noi. Poi ritornando in Matteo 6,33 che ci dice di cercare di rendere Dio la sua giustizia, Dio, il nostro Padre, ci sta dicendo che l'unica cosa che deve riempire i nostri pensieri è di cercare a vivere come Gesù ha vissuto, personificando la legge di Dio, rivelando la giustizia di Dio, rivelando il carattere di Dio davanti all'universo. Quindi è per questo che Paolo dirà in Romani 3, mi ricordo quando Paolo parla in Romani 3, andiamo in Romani 3, vediamo la scrittura è profonda, bella. In Romani 3, mi dice Romani 3, versetto 21, ora però, indipendentemente dalla legge è stata manifestata la giustizia di Dio, della quale danno testimonianza la legge e i profeti, vale a dire la giustizia di Dio mediante la fede in Gesù. È per quello che i 10 comandamenti si trovano nel luogo santissimo, perché non puoi pretendere di rivelare la giustizia di Dio e negare i suoi comandamenti, perché giustizia di Dio e la fede di Gesù Cristo sono strettamente legati, non possiamo. Quindi ora però indipendentemente, Romani 3,21, indipendentemente dalla legge è stata manifestata la giustizia di Dio. Come? Guardiamo allora, per capire meglio andiamo direttamente al versetto 22, vale a dire, cioè la giustizia di Dio mediante la fede di Gesù. Nella nuova riveduta è scritto della fede in Gesù, però nella King James Version, per essere più stretto, più preciso, è la fede di Gesù. È quella caratteristica che ha i 144.000 dell'Apocalisse 14. Quindi l'altra domanda è come ha vissuto Gesù. L'altra domanda è questa. Quindi Dio ci dice di cercare la giustizia di Dio più di ogni altra cosa, quindi di cercare a vivere come ha vissuto Gesù, cioè personificando la legge di Dio, facendo la sua volontà, rivelando la sua giustizia, rivelando il suo carattere davanti all'universo, agli angeli. Allora la prossima domanda è questa che ci potremo porre: come ha vissuto Gesù? Come ha vissuto Gesù? Leggendo Romani 3, 21 e 22, come abbiamo detto prima, come ha vissuto Gesù? Ora però, indipendentemente dalla legge, è stata manifestata la giustizia di Dio, della quale danno testimonianza la legge e i profeti. Quindi, per capire bene questi due versetti 21 e 22, cerchiamo di leggere in questo modo. Ora però, indipendentemente dalla legge, è stata manifestata la giustizia di Dio. Perché indipendentemente dalla legge? Perché nessuno verrà salvato mediante le opere della legge. Perché lui lo dice nel versetto 20, in Romani 3, 20. Nessuno di noi verrà giustificato mediante le opere della legge. Allora lui continua, ora però, indipendentemente dalla legge, è stata manifestata la giustizia di Dio. Quale giustizia? Versetto 22, cioè, oppure vale a dire, la giustizia di Dio mediante la fede di Gesù. Quindi la giustizia di Dio è la fede di Gesù Cristo. La giustizia di Dio è la fede di Gesù Cristo. In Romani 3, 21 e 22 sempre, come abbiamo detto prima, la giustizia di Dio è la fede di Gesù Cristo. Nella King James Version è la fede di Gesù, e nella nuova riveduta che è scritto la fede in Gesù, per la fede di Gesù Cristo. Quindi la giustizia di Dio è la fede di Gesù, una delle caratteristiche del rimanente, come abbiamo visto. E quando avremo la fede di Gesù in noi, fratelli e sorelle, questa non produrrà forse quello che ha prodotto in Cristo? Domanda. Certo che sì,
Cammineremo come lui ha camminato, essendo a 100% sottomessi a Dio, perché lui non cercava la sua volontà, di fare la sua volontà, ma fare la volontà del Padre. Lo dirà più volte. Questa è la sottomissione. Dio ti vuole portare a questo grazie al suo spirito. Abbiamo visto che la giustizia che deriva dalla legge produce le opere della legge, e che la giustizia che deriva dalla fede produce le opere della fede. La prossima domanda è questa, potrebbe essere questa: perché allora dobbiamo avere la fede di Gesù e perché credere? Perché dobbiamo avere la fede di Gesù e perché dobbiamo credere? Abbiamo visto quanto è importante la giustizia di Dio. Allora vediamo anche quanto è importante la fede di Gesù. Leggendo un testo insieme, Giovanni 7, 38, 39. Vediamo insieme. Lui dice: chi crede in me, come ha detto la scrittura, fiumi d'acqua viva sgorgeranno dal suo seno. Ho detto Giovanni 7, 38, 39. Giovanni 7, 38 a 39. È scritto quanto segue: chi crede in me, come ha detto la scrittura, fiumi d'acqua viva sgorgeranno dal suo seno. Versetto 39, disse questo dello Spirito che dovevano ricevere quelli che avrebbero creduto in Lui. Quindi perché dobbiamo avere la fede di Gesù? Perché senza credere in Cristo non possiamo ricevere lo Spirito. È per quello che senza la fede è impossibile piacere a Dio, perché senza la fede non possiamo ricevere lo Spirito. Se, come si dice, sempre per poter stabilire un fatto ci vogliono almeno 2 o 3 testimoni. Vediamo quando Paolo parla a Galati, in Galati 3, versetti, un attimino, versetti 2, versetto 2, cosa dice Paolo? Versetto 1 e 2: o Galati insensati, chi vi ha ammaliati voi davanti a cui occhi Gesù Cristo è stato rappresentato crocifisso? Questo soltanto desidero sapere da voi: avete ricevuto lo Spirito per mezzo delle opere della legge? Ancora questo? O mediante la predicazione della fede? Quindi Paolo chiede: con quale mezzo avete ricevuto lo Spirito? Mediante le opere della legge oppure mediante la predicazione della fede? Quindi per poter ricevere lo Spirito Santo dobbiamo avere la fede in Cristo, però solo la fede in Cristo ci dà lo Spirito. Perché? Perché lo Spirito in noi cosa fa? Produrrà il frutto dello Spirito che abbiamo in Galati 5:22. Il frutto dello Spirito è, in Galati 5:22, il frutto dello Spirito è amore, gioia, pace, pazienza, benevolenza, bontà, fedeltà, mansuetudine, autocontrollo e così via. Questo è lo Spirito, questo è il frutto dello Spirito. Quindi il frutto dello Spirito chi è? Questo è il frutto dello Spirito. E lo Spirito in me chi è? È Dio in me, Dio in noi. È per quello che quando Dio è in noi, Cristo è in noi, è Lui che produce il frutto. Perché qua non si dice, possiamo anche notare che qua non si dice il frutto di Bob è, no, non si dice il frutto di Bob, il frutto di Dennis, il frutto di Yolanda, il frutto di Williams, no, il frutto dello Spirito, in modo che nessuno si può vantare, come ha detto Paolo, perché noi siamo giustificati mediante la fede e non mediante la legge. Rifacciamo la domanda che abbiamo posto all'inizio dello studio: può qualcuno essere giusto, fratelli e sorelle?
Adesso possiamo rispondere di sì. La risposta è certo che sì, perché dopo aver scritto Romani 3, da 8 a 18, da 9 a 18 che abbiamo visto, dove Paolo dice che non c'è nessuno, neppure uno, nessuno giusto, neppure uno, Paolo ci dà l'esempio di qualcuno che è stato dichiarato giusto davanti a Dio. Abramo, nel capitolo 4 della lettera ai Romani. Quindi Paolo ci dice che non c'è nessun giusto, ti presenta la giustificazione per fede, ci presenta due tipi di giustizia, ci dice che nessuno può essere giustificato mediante le opere della legge, come dice in Romani 3:20. Poi lui dice, nonostante, ora però, indipendentemente dalla legge, è stata dichiarata la giustizia, manifestata la giustizia di Dio, che cioè, versetto 22 che abbiamo visto, la giustizia di Dio è la fede di Gesù. Esempio di qualcuno che è stato giustificato mediante la fede di Gesù, il nostro padre Abramo al capitolo 4 della lettera ai Romani. Quindi per poter dire, rispondere, può qualcuno essere giusto, dobbiamo pensare bene alla domanda: di quale tipo di giustizia mi stai parlando? Questa dovrebbe essere la nostra risposta. Allora, se la giustizia che deriva dalla fede, sì. Esempio Abramo, e nel capitolo 4 si parla anche di Davide. Sono stati giustificati mediante la fede, quindi sono stati dichiarati giusti perché hanno esercitato la fede in Cristo Gesù. Quelli che hanno la fede adempiono la legge. Visto che il Vangelo è contrario alla natura umana, noi diventiamo osservatori della legge, non perché abbiamo fatto qualcosa, ma solo perché ci abbiamo creduto. Abbiamo creduto nelle promesse di Dio. E Dio lo dice più volte nella sua parola, non è un uomo per mentire. Quando lui fa la promessa, adempierà. Può qualcuno essere giusto? Sì. Di quale giustizia stiamo parlando? Quella che deriva dalla legge o quella che deriva dalla fede? Se quella giustizia di cui si parla della giustizia che deriva dalla fede, sì, possiamo essere dichiarati giusti davanti a Dio. Perché il nostro padre Abramo è stato giustificato mediante la fede, ha esercitato la fede di cui Dio aveva bisogno per poterlo dichiarare giusto. Perché avere la fede, abbiamo visto, è solo avendo la fede che riceviamo lo Spirito Santo, come dice in Giovanni 7, 38-39 e in Galati 3, versetto 1 a 2, e tramite la fede in Cristo Gesù che riceviamo lo Spirito Santo che farà in noi, adempierà in noi il frutto dello Spirito. Qual è il frutto dello Spirito? Galati 5:22 ci dà la risposta. Il frutto dello Spirito non è opera nostra, perché come abbiamo visto, ogni tipo di legge produce ogni tipo di giustizia, e ogni tipo di giustizia produce ogni tipo di opere. Queste sono le opere della fede, e perché queste opere non sono mie, ma è quello dello Spirito. Lo Spirito è Dio, lo Spirito è Dio, Gesù Cristo è Dio, quindi il frutto è di Dio, così le opere non sono mie, ma sono di Dio, in modo che io non possa vantare davanti a Dio, e che solo Dio, Gesù Cristo, sia riconosciuto giusto, Gesù Cristo la nostra giustizia. Che Dio vi benedica, e solo dopo aver capito e letto e studiato questo, capito bene cos'è la giustizia di Dio, che possiamo capire meglio cosa sono i due patti, le due alleanze. Che Dio vi benedica e che Dio ci dà il suo Spirito. Preghiamo insieme. Grazie Dio per questo momento di condivisione della tua parola. Grazie per il tuo Spirito Santo, grazie per questo bellissimo messaggio sulla giustizia, sulla tua giustizia. Sappiamo che non sei un uomo per mentire e che realizzerai in noi le promesse che hai fatto se crediamo in te, perché credendo in te riceveremo lo Spirito Santo per poter adempiere le opere, produrre le opere dello Spirito. E nel nome del tuo Figlio Gesù che ti abbiamo pregato. Amen. Amen.